Eccoci all'appuntamento per le previsioni del fine settimana sul Friuli Venezia Giulia. Vediamo dal satellite scorrere delle nubi da nord ovest verso sud est, specialmente sull'area centrale europea e sui Balcani, mentre l'alta pressione resiste sulla Francia e il Mediterraneo occidentale. Per domani una situazione che vedrà una bassa pressione sull'Italia centrale, da cui instabilità per quanto riguarda la nostra regione, è sempre dovuto a questo flusso di correnti atlantiche che sono piuttosto fresche in quota e quindi portano in stabilità. Nel dettaglio per la giornata di sabato avremo una situazione abbastanza incerta che vedrà inizialmente una situazione appunto di variabilità dalla pianura alla costa e fino alle prealpi con la possibilità di temporali sparsi già dal mattino ma possibili anche nel pomeriggio alternate a ampie zone diciamo di cielo sereno che magari per molte ore potranno caratterizzare il tempo sia sulla costa che sulla pianura. Sulle Alpi invece tempo più stabile in virtù di venti da nord ovest da moderati a sostenuti che renderanno appunto più stabile il tempo. Per domenica tempo più tranquillo tutto sommato con cielo poco nuvoloso o variabile dovuto a delle velature che passano in quota diciamo nel centro della giornata. La possibilità di pioggia è limitata a qualche episodio nel primo pomeriggio in montagna ma cose di poco conto. Temperature massime intorno ai 28 gradi in pianura, 26 sulla costa quindi dove farà più fresco e ci saranno venti di brezza. Per le nude di bella giornata estiva con aria secca, cielo sereno sostanzialmente su tutta la regione, qualche nube nel pomeriggio come succede sempre in montagna, temperature massime di 30 gradi in pianura, 28 lungo la costa dove vi sarà bora moderata sulle zone orientali. Per quanto riguarda martedì ancora prevalenza di bel tempo con qualche nuvolamento nel tardo pomeriggio in montagna ma sarà ancora una giornata pienamente estive con temperature massime sui 30 gradi. Dall'Osservatorio Metodo Regionale dell'ARPA un saluto da Marcellino Salvador.